E tu, lo conosci il Neues Rathaus? Questo municipio è un gioiello architettonico, non è così vecchio come sembra, è stato costruito solo nel 1867, ha 400 uffici e ben 80 campanili. Immaginiamoci una domenica mattina qui. È tutto un po' stile Harry Potter, ma non sono proprio sicura che alla fine le scale si muovano da sole. Per 3 volte al giorno tutti gli occhi sono puntati sull'epico spettacolo dei burattini dei Droghesfil che ballano. È davvero imperdibile ed è totalmente gratuito. Scrivimi nei commenti poi se riesci a trovare il drago che si sta arrampicando sulla facciata. Scatta un selfie con lui, cattura il momento e seguimi per altri consigli di viaggio. That's all folks, tschüss!